Buonasera, ma ci siamo tutti questa sera, eh? Professore, buonasera. Capitano, buonasera. Uh, dottore, c'è anche lei. È venuto a farmi una bella visita. Alla sfoglia tutta nuda. Tanto per te è uguale, non ci capiresti niente lo stesso. Bella, la rossa. Sei troppo debole di cuore. Mi volete vedere tutta? Sì. Tutta? Tutta. Contate insieme a me per uno, due e tre. Buonasera. Ma la mamma non s'ha detto niente. Che me doveva dire? Quando mamma ti ha fatto? Tu eri già troppo vecchio. Amos. Aridagli, sei troppo debole di cuore. Mi mancerei. Ma ce l'hai la dentiera. Questo tutte le sere qua è una noia. Maestro, attacca. Un bravo, un bravo, io incontravo. Era un bello ufficiale, io lo guardai. C'aveva un bello. Ma che c'avevi? Mo siete birichini, cavallo. Mielo invidiai. Mi disse, puoi provarlo? E tu mi ottentennai. Che faccio? Montessù? Sì. Montessù? Sì. Montessù? Sì. Montessù? Sì. Montessù?